Benvenuti ad una nuova puntata della rubrica sui numeri della data di nascita. Oggi vediamo il numero 4. Dopo aver visto il numero 1, che è l'inizio, ma ha difficoltà appunto a incominciare, nonostante lui abbia tutti gli strumenti, tutte le risorse, poi siamo passati al 2, che è a conoscenza di come utilizzare queste risorse, questi strumenti, e poi infine siamo passati al 3. Il 3 che è l'idea, la creatività su come mettere in pratica appunto attraverso la conoscenza queste risorse che abbiamo ricevuto con l'uno. Ecco, il 4 è la concretizzazione di quell'idea, cioè è la prima realizzazione materiale. Infatti il 4 rappresenta la concretezza, la solidità, la stabilità. 4 sono i lati del quadrato. Il quadrato, o meglio una figura solida con base quadrata, poggia, è più solida rispetto ad altre figure come può essere per esempio la sfera o la piramide. Dunque, che cos'è il 4? Il 4 con questa visione, no, dell'essere solido, concreto, ha a che fare con la struttura delle cose, dunque ha a che fare anche con i confini. Per delimitare questi confini, il 4 mette delle regole. Nella figura degli arcani maggiori dei tarocchi, il 4 viene rappresentato dall'imperatore. Dunque, l'imperatore chi è? È una figura importante che ha bisogno di governare un territorio, e per governare un territorio, per far sì che quel territorio sia sicuro, il 4 ha bisogno di delimitare questo territorio e di mettere delle regole. Il 4, o meglio l'imperatore, è il padre che educa i propri figli, è colui che nella famiglia dà le regole. Mentre la madre si occupa di educare i figli con l'obiettivo di farli crescere, il 4 si occupa di educarli dal punto di vista delle regole. Quando si parla di regole si parla di principi, si parla di valori. È ovvio che fa la stessa cosa la mamma, solo che la mamma si occupa di qualcosa di, diciamo, di più pratico, mentre invece il 4 si occupa di qualcosa che è più spirituale. Perché? Perché non è pratico. Lui insegna attraverso il suo comportamento. Dunque una persona che ha un 4 non ha bisogno di dire, di comunicare, di imporsi per far sì che le persone facciano ciò che lui vuole. Lui fa perché è. Lui fa ciò che è, o meglio, lui nel fare dimostra la sua identità di imperatore, non ha bisogno di una targhetta che sopra scritto sono l'imperatore. Lui non ha bisogno di targhette, lui è un leader, è una persona che ha autorevolezza, che dunque è una persona che ha leadership e autorevolezza. Nella figura degli arcani maggiori dei tarocchi vediamo una persona che è seduta nel suo trono, però è pronto all'azione. Ha le gambe incrociate come segno di sicurezza, però è pronto all'azione, perché non è seduto completamente sul trono, ma è messo proprio in posizione da poter essere pronto a intervenire. Il 4 di solito è una persona che ha la capacità di fare, infatti riguarda il fare. Chi ha il 4 solitamente sono persone che realizzano cose concrete, ha bisogno appunto di fare cose concrete. Possiamo riconoscere persone che hanno il 4 nelle figure che ricoprono ruoli di comando. Infatti chi ha il 4 solitamente ha bisogno di avere qualcuno a cui dire che cosa fare, perché lui è vero che sa fare, però il suo modo di fare lo porta a dare ordini e dunque ad avere delle persone che
compiono quello che lui vuole che essi facciano. Il 4 in conflitto sono persone che diciamo sono attaccate alle cose materiali, sono un po' disordinate, perdono l'orientamento e diventano autoritarie e tiranne. Possono diventare molto gelose e intransigenti, cioè non te ne fanno passare una. Il 4 in funzione diciamo che è orientato verso le cose concrete, cioè ha bisogno di concretezza, dunque verso cose materiali, verso la realizzazione di cose concrete e materiali. Ha un forte senso dell'orientamento ed è una persona autorevole, un leader. Ha manualità, ma lui preferisce avere delle persone a cui delegare, dunque delle persone a cui dire che cosa devono fare. Mentre invece, il 4 in conflitto, perde la sua concretezza, perdendo la sua concretezza perde anche la leadership, diventa disorganizzato, dunque le cose gli sfuggono dalle mani, dunque non è più orientato verso le cose concrete, ma verso il salvare ciò che gli appartiene. Magari anche proteggere, dunque come si dice, controllare diventa un controllore perché ha paura appunto che gli si portino via le cose o che gli si invada il suo territorio. Nel lavoro, per esempio, ha paura che qualcuno gli porti via il posto e non sopporta che qualcuno gli dica cosa fare. E dunque il suo atteggiamento diventa un po', diciamo, autoritario e a volte a tratti anche tirannico. Diventa anche geloso e intransigente. Ci sono due tipi di comportamenti, c'è la polarità maschile e la polarità femminile. In polarità maschile, diciamo che il 4 tende a occupare il territorio degli altri, dunque si impone proprio per schiacciare gli altri, diventando una presenza ingombrante. In polarità femminile, invece, perde la sua autorevolezza. Non si impone quando deve, si fa calpestare dagli altri e perde il suo ruolo, la sua leadership. Non si propone quando c'è bisogno, quando c'è la necessità di avere una persona diciamo con quelle caratteristiche di leadership, di autorevolezza. E poi non si sente all'altezza. Nella memoria del 4 troviamo qualcuno che ha perso la casa, oppure ha perso un terreno, oppure ha perso il lavoro, oppure è stato invaso, oppure è entrato in casa sua, è stato derubato, oppure anche persone che non hanno mai avuto un posto, un ruolo, oppure c'è stato un padre molto severo. Veniamo adesso alle interpretazioni, alle parole chiave del 4, che riguardano il 4. E abbiamo la stabilità, la dominazione, il potere, la responsabilità. Il 4 è una persona che sente forte questo senso di responsabilità. Rappresenta il governo, la materia, la solidità, rappresenta il capo. I 4 di solito difficilmente fanno i dipendenti o hanno un'attività per conto proprio, dunque si aprono una propria azienda, oppure lavorano all'interno di un'azienda ricoprendo dei ruoli importanti dove devono delegare, dove hanno delle persone, dei subordinati, dei dipendenti a cui delegare dei lavori, delle mansioni. Rappresenta il padre, rappresenta l'uomo di potere, rappresenta la capacità non solo di regnare ma anche di proteggere, dunque proteggere il proprio popolo, no? Dunque proteggere le proprie cose. Rappresenta l'equilibrio anche economico, rappresenta anche l'equilibrio nel senso la capacità di amministrare il denaro, non soltanto amministrare in senso generale un territorio, ma anche amministrare appunto il denaro. E di conseguenza rappresenta il successo negli affari, rappresenta l'autorità, rappresenta la sicurezza, la rettitudine,
lo spirito razionale, la potenza, ma rappresenta anche la tirannia, l'essere dittatore, l'abuso di potere, rappresenta anche l'essere ancorato alla materia e rappresenta comunque anche le leggi e il rispetto per le leggi dell'universo. Naturalmente queste parole chiave, come dico sempre, vanno interpretate e diciamo contestualizzate in funzione del proprio ruolo, dell'ambiente, del contesto, anche del periodo preso come riferimento in base naturalmente all'età, al rapporto con le persone, perché potrebbe essere, che ne so, una persona figlia, dunque, che vive in famiglia con i propri genitori, fratelli e sorelle, oppure potrebbe essere fidanzato, un fidanzato che vive con la compagna in casa propria, oppure potrebbe essere una persona che vive da sola o sposato con moglie e figli a carico. Potrebbe essere anche nel contesto lavorativo, dunque una persona che ha una propria azienda che tratta con i propri fornitori o con i propri clienti, o una persona che lavora all'interno di un'azienda con un incarico importante che ha dei colleghi o dei subordinati. Insomma, bisogna contestualizzare le parole chiave e interpretarle appunto sulla base di ciò che ho appena detto. Per quanto riguarda questi video, vi ricordo che sto portando avanti questa rubrica dei numeri della data di nascita e ne approfitto per ricordarvi che i numeri della data di nascita, pur essendo 31 da calendario, vengono ridotti su base 22. Perché 22? Perché 22 sono le carte degli arcani maggiori dei tarocchi che noi prendiamo nella numerologia esoterica come riferimento per leggere i comportamenti, per interpretare i comportamenti in funzione e in conflitto nostri, delle persone che prendiamo come riferimento quando facciamo la lettura con lo strumento che si chiama la mappa dei talenti. Potete trovare lo strumento, la mappa dei talenti, sul sito internet all'indirizzo numerologiaesoterica.com oppure silvercateditions.com. Comunque lo metterò scritto in sovraimpressione. Con la mappa dei talenti, con lo strumento mappa dei talenti, inserendo la sola data di nascita, vengono fuori tutta una serie di numeri, ma noi utilizziamo soltanto i numeri della data di nascita, quelli che stiamo facendo in questa rubrica, per appunto interpretare questi comportamenti. Se volete approfondire, comunque, attraverso questo strumento potete, cliccando sulle immagini dei numeri e degli arcani corrispondenti, potete leggerne i contenuti. Così potete fare pratica divertendovi, facendo proprio la lettura delle date di nascita dei vostri amici, ma anche della vostra. Vi ricordo, per chi non l'ha ancora fatto, di iscriversi al canale attivando tutte le notifiche per ricevere gli aggiornamenti ogni qualvolta io pubblico un nuovo video sui numeri della data di nascita. Per qualsiasi altra informazione che riguarda la numerologia esoterica potete trovare molte informazioni sul sito numerologiaesoterica.com oppure silvercateditions.com. Anche per questo video è tutto, ci vediamo al prossimo video dove parlerò del 5, il Papa. Ciao!